esule sulla terra degli uomini, tra filari di alberi ritti e immobili, oscure sentinelle di oscuri presagi, ritorno con gli occhi al mare del pianto, zattere umane su onde disumane, sole abbacinante e crudele, spoglia la mia pelle della sua dignità, trascina la mia anima negli abissi dove animali mostruosi la divorano. Esule sulla terra degli uomini, tra minacciose divise in gabbia mi ritrovo, armi mi impongo nel loro volere, speranza calpestata di continuo, ho lasciato armi e fucili puntati nella mia casa assediata e ferita, e parti di me sepolte sotto la terra amara. Solo speranza mi conduceva per mano, ora che lei mi abbandona sotto le suole di minacciose divise che mi tengono in gabbia. Esule sulla terra degli uomini, altri tramonti ed albe avevo sognato, lavori per le mie mani callose, avvezze all'aspro e pungente dolore, un letto fatto di sogni e dignitosi domani, un piatto dove riporre il sudore e con esso nutrire il mio futuro, anche il sogno mi è ora negato. La terra di mio padre era nera e profumava di muschio e letame, una terra fertile dove seminare pensieri e vederli spuntare come teneri germogli, crescere e attorcigliarsi intorno a tutori di legno che li reggevano fino all'età adulta. La terra di mio padre era rossa e cretosa dopo il passaggio del vento dell'est, che rinsecchiva ogni cosa e asciugava le lacrime di giovani donne appena violate. Perché il mondo è così violento a volte? Perché la violenza è così cieca a volte? Non trovo parole. Angoli di strada nascosti al vento, al riparo della pietà, offrono giaciglio a pellegrini stanchi. Anime mutevoli come direzioni ostinate, come nuvole serali che appannano la luna. Verità ingannevoli si manifestano ancora, dai mille volti e mille riflessi. Ognuna promette vita e vita reclama. Nel silenzio del mare notturna platea affondo l'ancora che ferma i miei sogni.